Buonasera ragazzi, un benvenuto a tutti al vostro Luca Taran. Come state ragazzi? Tutto bene? Oggi andremo a vedere un nuovo modulo, un modulo molto interessante soprattutto per chi gioca con contropiede e con contrattacco. Dà la possibilità di poter utilizzare diversi stili di gioco per quanto riguarda i giocatori e quindi un modulo molto versatile e personalizzabile con tanti movimenti interessanti. Adesso andremo a vedere. Prima di andare avanti vi ricordo sempre di Amazon e di Camivo, due piattaforme con le quali sono convenzionato e affiliato, dove passando dai link che trovate in descrizione qui nei video semplicemente supporterete il canale. I prodotti andrete a pagare chiaramente identici a fare l'acquisto diciamo direttamente dalla piattaforma, ma in questa maniera supporterete il canale e per me veramente sarebbe un gran conforto da parte vostra. Andiamo subito ragazzi a vedere il nostro moduletto di turno, che è questo. Io l'ho dovuto cambiare ragazzi il vecchio perché purtroppo non workava più. Sappiamo benissimo che i moduli dopo un po' vengono nerfati, però ho trovato questo 4-3-3 diciamo stile meta, ecco, con il centrocampo come lo usano molti player veramente forti che stanno nelle primissime posizioni, ma con le punte non attaccatissime, ma comunque con due punte, o meglio un SP e una punta e l'esterno a sinistra. Diciamo che, come ho detto in anteprima nel video, è personalizzabile perché anche se cambiamo comunque gli stili di gioco, ad esempio non mettiamo un Neymar ma mettiamo un altro giocatore, ad esempio un giocatore chiave, va bene lo stesso. Io l'ho testato anche con Ale Prolifica in quel ruolo, con un attaccante di rientro al posto di Mbappé e comunque funziona, con un giocatore chiave al posto di Maradona ad esempio. Quindi ragazzi, secondo me è molto utile questo modulo, soprattutto perché ci dà la possibilità di avere tante soluzioni anche con stili di gioco diversi da quelli che io adesso ho impostato. Partiamo dal portiere ragazzi. In porta c'è il miglior portiere del gioco, quindi poco da dire. Va bene anche un altro portiere chiaramente se non avete questo check. Comunque offensivo difensivo, io preferisco gli offensivi, però questo è troppo forte anche se è un difensivo, e quindi Joao Cancelo ragazzi, un terzino mattatore perché comunque il terzino mattatore, a differenza di quello offensivo, tende appunto ad accentrarsi di più, e noi, siccome qui a centrocampo abbiamo soltanto due uomini fondamentalmente, di cui tra l'altro due trequartisti e un mediano, quindi due giocatori più rivolti all'attacco a parte Vieira, quindi ci serve un giocatore che faccia un po', ecco, ogni tanto vada a dare una mano in mezzo anche a Vieira, a discapito sì un po' magari di quella che è la fase difensiva, però comunque dà copertura lì al centro. Centrali ragazzi, due DC, un incontrista e uno sviluppo. Le caratteristiche devono essere velocità e grande difesa ragazzi. Questi sono i miei titolari inamovibili, quindi se avete visto anche altri miei video sapete benissimo che tipologia di giocatore mi piace, soprattutto in determinati ruoli del campo. Terzino difensivo a sinistra ragazzi, questo ce l'abbiamo tutti. Costa Curta ce l'ha regalato il gioco, fortissimo. Se non vogliamo mettere lui perché l'abbiamo buildato male, perché non ci piace e tante altre ragioni, possiamo utilizzare comunque anche un altro terzino difensivo. La soluzione potrebbe essere anche un offensivo, sì, perché io l'ho provato, però ragazzi un po' appunto come per Cancelo, meglio che abbiamo comunque una parte di difesa che rimane praticamente più appunto proprio in difesa. Siccome già Cancelo è un terzino mattatore, quindi tenderà a spingere, anche se comunque anche lui ha una buona diciamo fase difensiva, anche se non top, però comunque tenderà a spingere, e di conseguenza è meglio qui dietro avere comunque 2 DC e un terzino che eviti di spingere più di tanto, anche perché comunque tanto in avanti vedete abbiamo tanti uomini già, quindi possiamo evitare la salita anche di quest'altro uomo, più che altro perché poi rischiamo di prendere imbucate di contropiede perché siamo troppo scoperti, quindi eventualmente lasciamo salire solo lui. Va bene anche due terzini difensivi se vogliamo proprio ancora più copertura. Mediano ragazzi, un mediano collante o incontrista. Io sto usando un incontrista perché questo Vieira ragazzi è fortissimo, micidiale, prende tutto, cioè guardate che carta, veloce, tecnica, difesa, cioè incredibile.
Trequartista ragazzi, un tra le linee, sì, perché ho provato anche il regista creativo e può funzionare, ho provato anche il giocatore chiave ma tende in quella posizione a lasciare troppo buco a centrocampo, quindi secondo me la soluzione migliore era il tra le linee. Va bene un Modric, molto interessante anche quello che è uscito questi giorni, va bene un Wilshere che tra l'altro ci ha regalato il gioco se non ricordo male, ma anche Modric per dire la versione base comunque è forte, perché ormai io sto notando, come già detto altre volte, che comunque le squadre diciamo base tendono con i giocatori appunto non livellati, non ecco, carte come queste player of the week, tendono comunque a girare molto molto bene. Infatti io a questo punto mi chiedo, ma ha tanto senso chiaramente andare poi a spendere milioni di euro per prendere certi giocatori quando poi incontri dei player che con delle squadre diciamo medio, di valore medio-basso comunque giocano molto bene. Maradona ragazzi, questo ce l'abbiamo tutti, va bene anche un Del Piero, va bene anche un Totti per chi ce l'ha chiaramente. Classico numero 10 in questa posizione, perché? Perché comunque ragazzi secondo me in questa posizione abbiamo due strade: o decidiamo proprio di metterci un giocatore chiave, quindi uno che si butti lì in mezzo, chiaramente mancando poi magari un po' in fase d'appoggio qualcuno, se non Modric, oppure appunto uno che stia più lì come il classico numero 10 e all'occorrenza si butti. Io ho scelto più questa strada perché comunque io voglio che quando sono spalle alla porta con Mbappé o Sheva comunque ci sia un appoggio, quindi secondo me Maradona in questo ruolo è perfetto ed è una carta che ha tutte le caratteristiche veramente top per farlo. Poi ragazzi, due opportunisti, Shevchenko o Mbappé, va bene anche Vinicius Junior, Rummenigge, Eto'o, Romario, insomma ne sono usciti diversi, ma anche comunque giocatori diciamo come già detto dei pot settimanali ce ne sono molto interessanti che possono fare questi ruoli. Questo Neymar lo stesso ragazzi ce l'abbiamo tutti, quindi lo possiamo utilizzare attaccante di rientro, che è un finto attaccante di rientro perché da esterno ho notato che non fa completamente del tutto il movimento a tornare indietro, ma tende a girovagare sempre su quella zona lì, comunque dando larghezza e imprevedibilità alla manovra, perché Maradona comunque funge da seconda punta, di conseguenza i difensori centrali tenderanno a prendere lui, il terzino spesso tenderà a prendere Maradona, dimenticandosi di Neymar che invece a campo aperto con una grandissima tecnica, comunque cioè ragazzi dribbling 100 e una ottima velocità e comunque allo stesso un'ottima finalizzazione, cioè 87, si rende veramente veramente pericoloso. Le istruzioni individuali ragazzi sono queste, molto semplici: il difensivo sul mediano, perché comunque voglio nerfare un pochino la carta, perché altrimenti mi va troppo in giro per il campo e già abbiamo due trequartisti e un mediano, quindi voglio che stia un pochino più di là, proprio a far da filtro. Poi passiamo al contropiede su Mbappé e contropiede su Neymar. Quindi ragazzi il contropiede secondo me su Neymar, vista la sua carta, diventa fondamentale, perché comunque Shevchenko è un opportunista e tenderà a stare già alto, Mbappé è la punta opportunista e tenderà a stare alto, Neymar con la sua carta attaccante di rientro delle volte sì, ripeto, fa un po' il movimento magari ad arretrare, però comunque il contropiede tenderà sempre a stare comunque alto, nel senso che non scenderà mai troppo per recuperare i palloni devono recuperare altri giocatori, non Neymar. Quindi io voglio poi creare questa situazione in cui ho comunque alla fine della fiera 4 giocatori in attacco, perché ho Maradona che è classico numero 10 e quindi tenderà a stare molto in posizione, Shevchenko e Mbappé che sono due opportunisti, idem con patate, perché appunto dice la parola stessa, no? Cercheranno di sfruttare le occasioni, le opportunità che gli si presenteranno davanti, e Neymar che comunque viene un pochino nerfato dal contropiede, quindi tenderà a stare anche lui un pochino più in avanti. Questo ragazzi è un modulo molto molto divertente, come vi ho detto funziona sia col contropiede che col contrattacco, ma secondo me anche col possesso palla, anche se non mi fa impazzire il possesso palla, però secondo me può funzionare perché è un modulo che è sì verticale, però come potete vedere ci sono tante linee di passaggio,
fra i giocatori in campo. Io riesco che col contropiede a palleggiare molto bene, quindi figuriamoci con un possesso palla e figuriamoci se qualcuno di noi è bravo nel palleggiare, quindi può diventare veramente veramente imprevedibile. Niente ragazzi, non vi resta che provarlo, fatemi sapere, mi raccomando, nei commenti. Io vi saluto e vi ringrazio, dal vostro Luca Talan è tutto.